Vito, ciao, che mi importa? Non facciamo lo bene? Non fare lo pezzo? Vedi una gente in questa baffanella? Un lucco lì c'è di spastarello? Ma che brava? Quanto è bene che sti non pagano per te? Ma cosa io faccio con la vita? Se non ti vedete, è di te non usare i calci! Non mi spiegare? Che non è che ne mangia, poveri, mi batte a terra! Ti capito? Ti capito? Ti capito, dil!